È un cortometraggio che parla dei veneti e della loro capacità di fare impresa, partendo da delle tradizioni, una cultura che ci portiamo dietro da molti secoli e che ha generato, diciamo, il germe, come per esempio nel caso del comparto orafo, conciario, calzaturiero, della carta, della stampa, ha generato vere e proprie industrie che hanno portato benessere. Il nostro obiettivo era quello di far ricordare ai veneti, non tanto per dire che siamo più bravi o meno bravi di altri, ma per far ricordare i veneti e far suscitare quell'orgoglio che dovrebbe essere il motore delle giovani generazioni. Le giovani generazioni che si apprestano a vivere un momento non facile, ma che guardandosi indietro, anche dopo tutte le difficoltà che hanno superato le generazioni precedenti, guardandosi indietro possono trovare le energie, la forza, la voglia e soprattutto la creatività, le idee per fare impresa. Fare impresa e dare un nuovo domani al Veneto. L'associazione Yes Podemos appunto si occupa di autodeterminazione, che non significa necessariamente dargli una deriva ideologica quale può essere indipendenza o quant'altro, ma semplicemente promuove il diritto di poter decidere come comunità. Il video dovrà servire proprio a promuovere un'autostima, se vogliamo, sociale dal punto di vista della comunità, proprio perché come comunità, come popolo abbiamo il diritto di poter scegliere per il nostro futuro. Il cortometraggio è stato realizzato da una piccola troupe di 10-15 persone che sono state ospitate in varie location di tutto il Veneto, da Lupia vicino Sandrigo a Longarone, nel Veronese per le cartiere. La tempistica di Sassi è stata di 2 mesi di tempo della realizzazione, tra la preproduzione, la scrittura, la ricerca delle location, il girare vero e proprio e la finalizzazione del montaggio. Questa squadra che ha contribuito a lavorare al cortometraggio si è consolidata nel tempo fino a portare a termine questa impresa. Per noi è stata un'impresa, ma ha dato molte soddisfazioni. Questa produzione è cominciata più di 6 mesi fa nel vivo e ancora prima è cominciata la sua ideazione, ed è una produzione che va a toccare tutti quanti gli aspetti che legano il lavoro dei veneti, che è sempre una fonte d'orgoglio per tutti noi, e il territorio a cui siamo molto legati e a cui sono anche legati molti mestieri.